C'è sempre una notte più notte delle altre Quella in cui scegli la tua strada Quella in cui fai le tue scelte Ascolta Non ti ascolto più Quella in cui farai qualcosa di sconvolgente Voi due siete due delinquenti Io non voglio avere nulla a che fare con tutto ciò, chiaro? Io sono solo un pezzente La strada ha le sue regole Le regole le faccio io Mi sembra giusto E con chi vuoi incontrare proprio? Ugo, l'albanese E chi è? Del più cattivo di tutti E partì la cosa, stronzo! E perché eravate in quel locale? Era il cesso Sì, lo so bene Una scena raccapricciante Spiegatevi Chiarite Estrinsecatevi Magari la notte si muore di più Si muore meglio Si va via con più discrezione Con più dignità Hermenegildo Sì? Ma te ne vai a fanculo Ammonete, ammonete Mi smerri Ehi, aspetta a scaldarti Jack è un professionista Non fa nulla per caso No, però a cazzo di cane Quanto pare sì Ma attenzione, non spaventare la bambina Dobbiamo fare presto, Natalia Qualsiasi cosa abbia detto Hai ragione Io sono con te È solo un gioco Come ti chiami? Come ti chiami? Un respiro profondo E ce ne andiamo La notte Che verrà Non parlare Mettiamoci al sicuro Sì, al sicuro Al sicuro La fai facile tu Al sicuro qui C'è solamente che ci prendono Porca puttana No, va a far nulla Mi scusi No, va a far nulla Grazie.